Buongiorno, benvenuti a quelli che ci guardano in diretta adesso sul canale Facebook di Natura Sì, sul canale YouTube di Natura Sì, a tutti quelli che ci guarderanno quando quello che stiamo per raccontarci adesso, il discorso che facciamo rimarrà disponibile. Parliamo di biodiversità, ma in un senso molto concreto, molto vicino a quello che mangiamo, perché parliamo di biodiversità in campo, di come la natura, il capitale naturale ci aiuta in tante cose della nostra vita e ci aiuta, di questo credo che parleremo in specifico anche nel produrre cibo di qualità, cibo che sta in equilibrio fra tante altre cose. L'occasione è la giornata di domani, la giornata mondiale della biodiversità, si celebra da più o meno una ventina d'anni ed è stata istituita per dare un riconoscimento formale a questo concetto, la biodiversità, la possibilità che debbano coesistere, debbano tenersi insieme delle cose che sono molto diverse. E io dico una cosa che sarà assolutamente cialtronescamente scontata, però credo che un po' c'entra. Il fatto che siamo a fare questa chiacchierata fra amici e voi che ci ascoltate, che poi direte la vostra perché si può interloquire sulla pagina Facebook, il fatto che siamo collegati via rete, io sono nel tinello di casa mia a Milano, gli amici sono sparsi per l'Italia, è un po' legato a questa enorme emergenza sanitaria che ricordiamocelo, è partita perché c'era una biodiversità che stava in equilibrio in una vecchia foresta, in una foresta pluviale, credo della Cina, con del pipistrelli in una grotta che facevano le cose loro, ma erano lì da molti anni, e poi qualcuno ci ha messo le mani sopra e poi da quella grotta, da quel pipistrello, un virus è passato a un pangolino, poi qualcuno si è magnato questo pangolino e adesso tutti noi siamo a casa per evitare che altri finiscano in terapia intensiva. Questa rete di fili che lega me in un tinello a Milano con quello che è successo in una foresta pluviale qualche mese fa da qualche parte della Cina ci dice un punto di questo, di come tanti fili ci tengano insieme. Ma noi credo, se non ho capito male, che parleremo di un'altra cosa, parleremo di come dobbiamo conservare un po' di questa pluralità, un po' di questa biodiversità appunto nell'agricoltura. Mi permetto un'immagine con la quale poi chiamo a convocazione il padrone di casa, Fausto Iori, l'amministratore di Natura Sì, e lui che ci ospita, con questa immagine. Io sono originario della Campania toscana, la provincia di Firenze, una zona di viti e di olivi. E non sono giovanissimo, ma non sono neanche molto anziano, e quindi mi tocca ricordare quanto sia cambiato il paesaggio agricolo, quello che vedevamo in questi ultimi decine di anni, quando così la viticoltura è diventata più meccanizzata, più intensiva, forse produce di più e forse produce dei vini più equilibrati che risentono meno dell'intervallo delle stagioni, di tante variabili. Però prima la campagna toscana, quella che circondava casa dei miei, era un susseguirsi di appezzamenti di vigne, di boschetti, di filari di uva con filari di qualcos'altro. E poi tutto questo è stato un po' ridotto perché i filari delle vigne sono diventati più lunghi, più omogenei. Io credo, ma adesso ne parliamo, che in questi intervalli fra le viti, nelle siepi, nei boschi, nei quattro tigli, negli oppi che stavano in mezzo alle viti, ci fosse dentro un patrimonio di biodiversità, che ci fossero insetti, specie animali, abitanti di quei luoghi che forse aiutavano a tenere in equilibrio, un equilibrio che è paesaggistico. Io personalmente, ma noi anziani siamo, oltre a essere a rischio di intubamento più dei giovani, siamo anche nostalgici. Io preferivo quel tipo di paesaggio, mi sembrava disegnato meglio, mi sembrava rispecchiare meglio un mosaico di cose di queste lunghe vigne, ma credo che all'interno di quello ci fosse una rappresentazione sedimentata con dei saperi esperienziali sedimentati molti anni di un equilibrio.
produrre cibo all'interno di una catena che preserva il paesaggio e tiene insieme la biodiversità. Ma la faccio finita perché altrimenti parto con un pippone nostalgico e presento gli ospiti, quelli che meglio di me diranno delle cose più intelligenti in questo talk. Il padrone di casa, l'amministratore delegato di Natura Sì, Fausto Iori. Fausto, benvenuto, ci dici da dove sei collegato? Siamo in Veneto. Siamo in Veneto, sì, sono nella sede di Conegliano. E poi c'è Fabio D'Artora, che nella vita fa il faunista, poi ci racconta meglio perché è il faunista in un'azienda agricola, l'azienda agricola biodinamica San Michele di Cortellazzo a Venezia. E Fabio, benvenuto, sei in azienda, sei a casa? Sono in azienda anch'io insomma sono ospite qui per il collegamento. Bene, molto bene. Poi ci racconti, avere un faunista è un piacere. Poi c'è un agricoltore biologico, Antonio Tesini, della cooperativa agricola Camagre. Dove sei, Antonio? Benvenuto. Grazie Massimo, io sono a Isola della Scala, dove ha sede la nostra cooperativa, in provincia di Verona, nella bassa pianura veronese. Molto bene. Ultimo ma non ultimo c'è Lorenzo Ciccarese, lui si occupa, è responsabile della conservazione delle specie e habitat terrestri per l'Istituto Superiore per la Protezione e la Ricerca Ambientale. Dove sei? Vediamo una bellissima libreria, Lorenzo. Ciao Massimo, ciao a tutti, grazie dell'invito. Io sono a Roma, in via Nomentana, sono qui temporaneamente da 40 anni, ma sono salentino di nascita. Molto bene. Fausto, tocca a te raccontarci come questa questione, la biodiversità non è soltanto una questione di Amazzonia, di equilibri lontani, ma è una questione di produrre cibo buono e produrlo meglio. Prego. E voi avete un'esperienza su questa che è abbastanza lunga. Grazie Massimo per avermi dato la parola e anche per l'introduzione e aver messo in evidenza come stiamo parlando di qualcosa molto vicino, in realtà non molto lontano, perché una volta lo spazio e il tempo erano diversi, adesso sembra che il mondo sia tutto unito, sia tutto collegato. Questi due fili che tu dici erano fili che probabilmente centinaia d'anni fa erano probabilmente giorni, mesi, anni di distanza, adesso in realtà sono secondi, giorni, dipende se è fisico o è virtuale. Io volevo un po' raccontarvi e aprire un po' questo dibattito dando un punto di vista un po' particolare a questo tema e mi aiuto con 3 slide, 3 di numero, in modo tale da non tediare e da non essere, se aspettate un istante le condivido. Vediamo un istante. Spero che riusciate a vederle, se mi date conferma. Sì, si vedono. Bene. Allora, prendo in prestito una bella frase che non è mia, la restituisco subito dopo di averla detta, però me la tengo nel cuore, di Papa Francesco, che non più tardi di qualche settimana fa disse: non può esistere una società sana in un pianeta malato. E da questa frase io parto, invece mi faccio una frase mia, una frase che vorrei trovare in modo anche di spiegarvi perché uso questa frase. Le soluzioni del problema suddetto si trovano nella natura, non dobbiamo cercarle fuori, ma si trovano proprio nella natura. E vi porto qualche elemento per farvi vedere che effettivamente è così. Prendiamo un centinaio di aziende che abbiamo all'interno del gruppo Natura Sì, 100 aziende agricole, biologiche e biodinamiche, sono principalmente seminative ma non solo, e di queste 100 aziende, se io vado a guardare con un po' di attenzione, mi accorgo che ci sono circa 3.600 ettari di queste aziende. All'interno di queste aziende, che sono aziende agricole che producono, ci sono 3.600 ettari di superficie agricola, che è la cosiddetta infrastrutture verdi, ovvero zone di queste aziende distribuite all'interno delle aziende, che sono siepi, boschi, aree umide, stagni. Queste aree, 3.600 ettari, proprio per dare anche un senso, una sensibilità, sono 3.600 campi di calcio. Bene, noi in queste 100 aziende agricole, che sono, pensate, circa 20.000 ettari,
una percentuale che va dal 10 al 15% di queste aziende è dedicata alle infrastrutture verdi, siepi, boschi, aree umide. E uno si domanda, ma perché? Perché sprechiamo, sembrerebbe così a guardare, così tanto spazio, il 15%? Il 15% è tanto, perché non producete là? Perché non fate in modo tale che quelle aree sono delle aree di crescita di prodotti agricoli che poi noi vendiamo? In realtà il messaggio dietro questa infrastruttura verde è un messaggio molto forte, che da tanti anni l'abbiamo capito e l'abbiamo vissuto sulla nostra pelle, e i nostri agricoltori sono tra di noi quelli che difendono maggiormente questo senso di biodiversità. Perché noi crediamo in maniera molto forte che mantenere biodiversità, quindi queste infrastrutture verdi, chiamiamole così in maniera semplificata, significa in realtà proteggere l'agricoltura e il cibo. Non è contro l'agricoltura, anzi è per l'agricoltura, è per il cibo. Perché rispettare queste aree verdi, e poi ci saranno il faunista, ci saranno altri amici che spiegheranno con più dettaglio, in realtà rispettare questa biodiversità significa permettere la presenza di specie animali e vegetali che sono utili all'agricoltura, che portano qualità al prodotto. Nell'immaginario collettivo forse non è ancora chiaro che gli impollinatori, ovvero pensate in maniera semplicistica, ma non sono le api, sono degli elementi vitali, essenziali per l'agricoltura. Se non ci sono le api, ci sono centinaia e migliaia di specie orticole e fruttifere che non fanno frutti, perché le api sono indispensabili. E questo è un esempio semplice per dire, attenzione, se gli impollinatori, se altre specie animali e vegetali non hanno loro spazio per vivere, non avremo un'agricoltura sana, non avremo dei cibi sani, perché loro fanno parte dell'agricoltura. Quindi provate a leggere questo tema in ottica positiva. Molto spesso di agricoltura si dice l'agricoltura intensiva, la zootecnia intensiva, la monocultura è negativa. Vediamola in altra maniera. Ma perché non possiamo pensare all'agricoltura non da causa della perdita di biodiversità, ma l'agricoltura come una risorsa per proteggere la natura? Siccome l'agricoltura è per l'uomo, ricordo che nella natura, la natura non è dedicata e non è già predisposta a dare cibo all'uomo. L'uomo deve vivere nella natura e deve in qualche maniera aiutare la natura a dare il cibo per l'uomo. Quindi noi abbiamo un compito importante nella natura, perché noi modelliamo, utilizziamo, rispettiamo la natura per avere il cibo. Quindi perché non pensiamo all'agricoltura come una risorsa per proteggere veramente la natura, visto che gran parte della superficie del mondo è rivolta all'agricoltura? Bene, in questa parte della superficie del mondo rivolta all'agricoltura e alla zootecnia, noi dobbiamo utilizzare questa grande parte per proteggere la natura in toto. E quindi, come si fa in realtà a portare migliorie al cibo, proteggere il cibo e migliorare la qualità? Probabilmente il modo vero è quello di utilizzare due tipi di biodiversità che io, lasciatemi dire in maniera semplicistica, poi lascio chi ha lavorato per anni e conosce i dettagli, però in maniera così semplicistica o forse anche chiarificatoria, parlo di due biodiversità. Una biodiversità colturale, quindi della coltura, quindi della produzione, e una biodiversità naturale. Allora, noi adottiamo le due biodiversità. Da una parte, nella zona dove noi coltiviamo, dobbiamo rispettare la natura e quindi non utilizziamo né pesticidi né fertilizzanti di sintesi, quindi non metaboliti derivanti dalla chimica. Ma non solo, questo è un pezzettino, facciamo un'altra cosa, continuiamo a fare rotazioni culturali, perché se in un terreno continuiamo in qualche maniera a sostituire, invertire, ruotare le culture con una saggezza antica, pensate che le rotazioni culturali hanno una storia di qualche millennio, che portava senza tecnologia, senza trattori, senza precision farming, portava a una produzione ricca. Bene, la rotazione porta biodiversità culturale, quindi nella cultura, e questa la facciamo noi, siamo noi uomini che decidiamo di farlo, perché noi vogliamo la biodiversità anche con la rotazione culturale. Dall'altra parte usiamo delle sementi, dei semi, che sono delle varietà adatte all'agricoltura biologica, alla natura. Nel tempo, un po' per la miopia umana, sono state selezionate delle sementi che si sono adattate alla chimica.
Ci sono delle sementi che se non hanno l'azoto disponibile lì, non crescono male. Bene, quindi in qualche maniera abbiamo selezionato delle sementi che sono addicted, che hanno bisogno dell'azoto. Senza l'azoto artificiale non funzionano, non vanno. Bene, quindi è un ciclo che non riesco a chiudere, perché se ho selezionato delle sementi che devono avere predisposizione, devono avere azoto disponibile, allora devo dargli azoto. Ma questo azoto dove lo prendo? In natura c'è, però è complicato prenderlo. Allora devo prenderlo in maniera chimica. Quindi se uso l'azoto posso utilizzare questi semi, ma se non uso l'azoto, i semi normali, quelli della natura, hanno una predisposizione diversa. Quindi noi dobbiamo pensare di prendere semi che sono capaci di vivere anche in situazioni normali, di normalità, non stimolate o artificiali tramite la chimica di sintesi. E questo è quello che noi chiamiamo biodiversità culturale, che derivano dalla nostra azione agricola sul terreno. Poi dall'altra parte c'è anche una biodiversità naturale. E se pensate, guardatelo in questa maniera qui, nella zona dove nelle nostre aziende l'85% è fatto di territorio dove coltiviamo, il 15% è fatto invece da terreni dove noi non entriamo. L'uomo non deve entrare, deve lasciare l'equilibrio, deve fare in modo tale che quel bosco, quelle siepi, quello stagno, quel laghetto, quelle aree umide, quello che viene chiamato tecnicamente infrastrutture verdi, stiano lì ed evolvano. Questo è importante, e quindi non è una biodiversità dell'uomo, ma è una biodiversità naturale, dove come sempre l'uomo deve saper convivere, ma deve rispettare ancora di più, non deve entrare, non deve disturbare questi equilibri, questi biotopi, perché altrimenti non otteniamo il risultato, quello di avere una salvaguardia dell'agricoltura e una salvaguardia del cibo. E quello che vi ho raccontato in realtà non è che è qualcosa che potremo studiare, adesso ci mettiamo a studiare, lavoriamo con esperti. Qualche giorno fa è uscito Fork to Farm della Commissione Europea, quindi un progetto decennale per portare la crescita in maniera significativa del territorio dell'agricoltura biologica in Europa. Il 25% del territorio deve essere coltivato con l'agricoltura biologica. Quindi questo stimolo, come se in qualche maniera dovessimo studiare per poter realizzare questa biodiversità sia culturale che naturale. Io quello che dico è, anche se noi non siamo perfetti, perché Natura Sì non è perfetta assolutamente, è un'azienda con complessità, con problemi, ma da 30 anni noi lo facciamo già. Facciamo esattamente quello che il progetto Fork to Farm della Commissione Europea ha detto che è l'obiettivo dei prossimi 10 anni in Europa. Quindi il mio messaggio è: non solo si può fare, perché Eco Natura Sì lo rappresenta, ma proprio si deve anche fare questo approccio. E quando in Eco Natura Sì abbiamo 300 aziende agricole variegate, distribuite su tutto il territorio italiano, in vari pedoclimi, in varie altitudini, abbiamo 400 fornitori che lavorano con noi, 500 negozi che fanno in modo tale che questi prodotti che noi coltiviamo possono essere dati ai consumatori, ai nostri clienti, e 2000 dipendenti che tutti insieme fanno in modo tale che il meccanismo funzioni. Signori, questo ecosistema è in equilibrio, anche economico. Quindi quando io sento qualcuno che dice: ma la biodiversità costa, guardate che è un casino, alla fine della storia non avete nel conto economico, non ci sa equilibrio. Non è vero, non è vero. Con difficoltà ci abbiamo messo 30 anni a trovare un modello per stare in equilibrio ecosistemico, ma noi ce l'abbiamo fatta. E le nostre persone sono contente, i nostri agricoltori sono contenti, i nostri fornitori lavorano con piacere con noi, i nostri negozi sono disponibili e lavorano insieme a noi, e quindi in qualche maniera il mio messaggio è: si può fare, si può proprio adesso fare, già fare, non dobbiamo pensare ai prossimi 10 anni di immaginarci come. Non facciamo altro che, se volete, Natura Sì dona questo modello, dona quella nostra esperienza affinché in tutto il territorio, l'obiettivo che noi abbiamo in mente è quello, oltre che il Farm to Fork, che l'ha detto e l'ha dichiarato, ma sarebbe straordinario che tutta la superficie agricola nazionale ed europea, con il solo 10% della superficie lasciata alla biodiversità, questo porterà una grande opera di miglioramento della qualità del cibo e della resilienza del sistema, perché la natura per sé è proprio resiliente, riesce a sopravvivere, riesce a vivere, perché probabilmente se noi guardiamo questi ultimi mesi che tu hai descritto molto bene, Massimo, di emergenza igienico-sanitaria per il coronavirus, Covid-19,
In realtà la natura non se ne sta interessando, è solo l'uomo che se ne interessa, perché per la natura è una normalità che queste cose accadano. E quindi noi dobbiamo vivere in questo pianeta sapendo che siamo ospiti di questo pianeta e dobbiamo rispettarlo, perché se noi rispettiamo il pianeta sicuramente vivremo tutti molto meglio. Grazie Massimo. Grazie, no, grazie a te Fausto, grazie. Due immagini all'interno, la prima in quell'equilibrio che tu tracciavi fra campi coltivati da cui esce il nostro cibo e questi corridoi naturali, questa infrastruttura, forse, come dire, di valore positivo in questo equilibrio. Ci ammetterei quella cosa che aveva a me colpito molto, che mi aveva molto ferito quando avevo visto il paesaggio rurale della Toscana interna natia cambiato per l'agricoltura più industrializzata. Anche la bellezza del paesaggio è un valore, insomma, è un valore economico, è un valore di sviluppo, è un pezzo. L'altra immagine veramente drammatica che ci hai regalato è quella della semente che è drogata di azoto chimico e che se non lo trova va in sbatti ed è veramente una brutta immagine di un equilibrio mancato. Io chiedo a Fabio di raccontarci, perché è un pezzetto di curioso, che cosa fa di lavoro un faunista in un'azienda biodinamica. Tu sulla carta d'identità hai scritto proprio faunista? Ciao, ho scritto libero professionista sulla carta d'identità. Comunque, sì, l'occasione era imperdibile, quella di fare un progetto che partisse da zero sulla biodiversità all'interno dell'agricoltura, per dimostrare che appunto l'agricoltura può vivere nella biodiversità faunistica, diciamo, naturale. In questo caso la San Michele, dopo l'acquisto dei 150 ettari in pianura nel veneziano, ha iniziato a pensare a quale poteva essere il ruolo della natura all'interno della tenuta, e questa occasione era quella di vedere un campo di agricoltura intensiva convenzionale trasformato in biodinamica, con un progetto specifico sulla biodiversità, dove si andava a far sì che l'uomo e la natura potessero convivere. Quindi si sono piantate le siepi perimetrali, le siepi trasversali, per un totale di 9 km di siepe, 10 ettari di boschetto, ma non solo, anche la gestione delle erbe spontanee in funzione della fauna e la gestione dei canneti, semplicemente gestendo quello che già c'è, quello che non dobbiamo piantare, ma quello che è la vocazione territoriale di quell'ambiente, in funzione della fauna. Quindi vediamo appunto come in agricoltura, soprattutto in un posto di pianura dove l'agricoltura è sempre più meccanizzata, sempre più potente, sempre più chimica spinta, ha semplificato un territorio. Andiamo a vedere come invece questa azienda l'ha riportato a vita, insomma. E quindi era una grande occasione di dimostrare questo e far sì che la vitalità della biodiversità sia anche riflessa poi sulle coltivazioni. Quindi non solo a livello, diciamo, degli insetti, quindi degli invertebrati del terreno, ma anche a livello appunto dei vertebrati, dei grandi animali, insomma, che uccelli, rettili, anfibi e mammiferi, insomma, all'interno dell'azienda. Un barbagianni quello. Sì, per il barbagianni c'è un progetto specifico. Allora, sono state individuate 2 specie che sono particolarmente in calo in tutta Europa, diciamo, grazie all'agricoltura, e quindi sono specie a cui piace. Questo è un'upupa. Un'upupa, sì, un'upupa. E quindi vediamo che l'Emys orbicularis, quindi la testuggine palustre europea che state vedendo adesso, è una di quelle specie che ha sofferto più di tutti dell'agricoltura intensiva di pianura, insieme con il barbagianni. Quindi fanno da specie ombrello per tutto il resto della fauna. E quindi ci sono dei progetti specifici su queste 2 specie, oltre al progetto biodiversità. Quindi la deratizzazione senza veleni all'interno dell'azienda, che la deratizzazione spesso viene fatta obbligatoria per le aziende che hanno delle infrastrutture come caseifici o stalle e quant'altro,
il posizionamento di nidi artificiali per il barbagianni. Già questi due piccoli accorgimenti, questi due accorgimenti fanno sì che l'agricoltura torni a essere protagonista per alcune specie che di agricoltura, di ambiente agricolo vivono. Il barbagianni adora l'agricoltura, non è l'agricoltura in sé che lo manda in estinzione o in forte drastico calo, è il tipo di agricoltura casomai che gli fa il danno. Quindi vediamo che subito hanno risposto ovviamente queste specie ripopolando ogni angolo dell'azienda e le siepi collegano come delle vene tutti gli ambienti dell'azienda, quindi diversifichiamo gli ambienti e le siepi collegano tutti questi ambienti, quindi un'armonia, una biodiversità armonica che pulsa e che dà vita al terreno, all'ambiente, ma lo respiri proprio quando cammini in questa terra, insomma. Senti, no, è molto bella l'immagine delle vene che portano linfa nei campi. Che cosa coltivate a San Michele? A San Michele seminativi e ortaggi di vario tipo, insomma, quindi cibo per persone, ecco. E poi abbiamo appunto la stalla che produce formaggi, latte, ma soprattutto quello che piace sottolineare a me è il letame sano, biodinamico, che va poi a fertilizzare i campi e dare vita, insomma, a quello che è il terreno, insomma, che è la materia prima, no? Vabbè, il letame, se lo sai apprezzare, ha quell'odore, no? Che racconta, no, non è una battuta, sono le origini contadine che racconta del ciclo della vita, del fatto che nulla si butta e che tutto in qualche modo riesce a rigenerarci. Io chiedo ad Antonio Tesini di raccontarci lui, da agricoltore biologico, che cosa coltivate a Camagre e poi la sua visione di questo intreccio fra biodiversità, tavola e agricoltura decente. Sì, allora, buongiorno a tutti. Io intanto volevo enunciare alcuni esempi di biodiversità nelle pratiche culturali, nelle pratiche agricole che facciamo ogni giorno a Camagre. Camagre è un'azienda che coltiva 60 ettari ad ortaggi, principalmente ad ortaggi. E per esempio, forma di biodiversità è anche il coltivare in questi 60 ettari circa 70 varietà di ortaggi, perché oltre che rifornire Naturasin, noi da 30 anni, 32 anni che esiste Camagre, da 30 anni facciamo vendita diretta. Dunque è fondamentale portare nelle città, fare un ponte tra campagna e città e portare anche una cultura agricola, portando anche coltivazioni, portando ortaggi che sono dimenticati o che non sono più, che non sono più così apprezzati, che le persone hanno dimenticato o che non hanno mai conosciuto. Questo per noi è fondamentale. Dunque una forma di biodiversità intanto è non fare monocultura, non fare monosuccessione come fa l'agricoltura convenzionale, ma anche coltivare 60-70 tipi di varietà di ortaggi. Un'altra forma per noi fondamentale di biodiversità è aumentare la sostanza organica nei nostri terreni. Camagre si chiama Camagre perché è un terreno molto sabbioso, molto povero, molto leggero. Noi 32 anni fa, i primi terreni che abbiamo preso in mano, ma anche quest'anno che abbiamo preso dei terreni nuovi, che abbiamo iniziato a coltivare dei terreni nuovi, partiamo da una sostanza organica dello 0,00, quest'anno dello 0,6%, che è quasi il deserto. I nostri primi terreni venivano da 7 anni di coltivazione di tabacco in monosuccessione. Questo ha portato a una desertificazione del terreno. Ci abbiamo messo 30 anni, però adesso questi sono terreni vivi, sono terreni vitali, sono terreni che danno prodotto, oltre che aver portato la sostanza organica a un 2,5% che per terreni sabbiosi c'è da baciarsi la manina.
mi piace ricordare quello che diceva un vecchio agricoltore, che cos'è la sostanza organica? È l'intelligenza del terreno, quella che determina tutto. Altra forma di biodiversità è la piantumazione, come già stato detto, di siepi campestri fondamentali e fasce boscate, perché si crea una biodiversità tra insetti, uccelli, insetti dannosi, insetti utili. E questo penso che tutte le aziende agricole lo facciano, e sia tutte le aziende agricole che fanno agricoltura biologica chiaramente lo fanno, e sia una base di partenza. Le rotazioni sicuramente, quella è un'altra forma di biodiversità, come è già stato detto da Fausto, fondamentale, perché noi abbiamo toccato con mano cosa la monosuccessione, prima di prendere in mano i nostri primi terreni, cosa ha portato la monosuccessione del tabacco. Ecco, ricordiamoci che questi disastri che hanno fatto le coltivazioni di tabacco erano anche sovvenzionate dall'Unione Europea, cioè noi tutti mettevamo dei soldini per finanziare la coltivazione di tabacco, per dopo magari fare anche le campagne contro il fumo. Altra forma di biodiversità applicata, che noi applichiamo sempre, viene applicata dalle aziende agricole bio, è il sovescio. Ecco, qua vorrei spendere due parole sul sovescio. Il sovescio che cos'è? È una coltivazione vera e propria. Di solito sono dei miscugli dove all'interno ci sono le leguminose, ci sono le graminacee, ci sono essenze da fiore per le api, ci sono sovesci che sono formati da 2-3 colture, da 2-3 essenze, altri che ce ne sono da 15. Ecco, la pratica regolare, la pratica massiccia anche nelle aziende agricole del sovescio. Questo cosa succede? Si coltiva questa cultura, si lascia fiorire, si lascia venire per creare una massa organica importante. Dopo cosa succede? Viene trinciato, viene trattato con EM o con prodotti biodinamici e viene interrato. Ecco che noi ridiamo alla terra quello che la terra ha prodotto, che dopo ci verrà dato in sostanza organica e in prodotti. Abbiamo lasciato riposare per 2 mesi, 3 mesi, 4 mesi, 5 mesi, a seconda di quello che si semina, abbiamo lasciato riposare la terra. Pratico, fisico, è fondamentale, ma anche da un punto di vista spirituale. È un esempio che l'uomo non può continuare a raccogliere, ad esportare prodotti dalla terra. Questo secondo noi è fondamentale. La nostra azienda, senza la pratica del sovescio, non sarebbe riuscita a rendere fertili ancora quei terreni di cui ho parlato prima. Altra forma di biodiversità che noi facciamo nelle aziende, queste sono tutte forme di biodiversità nelle aziende. Poi parlerò anche di un'altra forma di biodiversità, è creare bellezza. Noi siamo convinti che creare bellezza nelle nostre aziende sia fondamentale. Noi, oltre che Comune Sibile, abbiamo fatto anche nella coltivazione. Abbiamo studiato, abbiamo ricercato quali erano i fiori che una volta le nostre nonne piantavano negli orti, e li abbiamo chiamati fiori dei vecchi orti, e li piantiamo per portarli e per farli conoscere ancora, anche quelli assieme agli ortaggi, alle persone nelle città, perché quasi nessuno conosce i fiordalisi, le bocche di leone, le creste di gallo, la crespedia, le zinnie, gli astri, tutti questi. E devo dire che oltre a creare bellezza nella terra, questi vengono molto apprezzati a scapito dei fiori che magari arrivano dall'alta parte del mondo e che si fanno migliaia di chilometri per arrivare nei nostri vasi. Altra forma di biodiversità è l'uso delle erbe infestanti. Ecco, le erbe infestanti sappiamo tutti che hanno una funzione ben precisa. Noi cerchiamo un equilibrio nel controllo delle erbe infestanti, perché non devono diventare problematiche per le colture, ma non devono neanche essere eliminati con la cultura del diserbo e non si vedono nulla. Noi le erbe infestanti, controllandole con tanti sistemi meccanici, anche con la zappa spesso e volentieri, però cosa facciamo? Ci sono tante erbe infestanti che sono
edibili, sono commestibili. Allora, perché non portarle anche ai mercati? Parliamo della stellaria media, parliamo dell'amaranto, parliamo del cenopodium, parliamo della galinsoga, parliamo della portulaca. Perché non cercare di far conoscere anche questo tipo di biodiversità e alimentarsi con questo? Ecco che allora possiamo allentare la stretta e cercare un equilibrio ancora più forte tra le culture e le erbe infestanti. Oltre che, chiaramente, la funzione principale delle erbe infestanti è quella di coprire il terreno. Il terreno non è fatto per essere nudo, per essere scoperto. Ecco la loro funzione fondamentale in natura. Le api sono già state detto, ecco, allevare, avere le api non solo per produrre miele, o anche non per produrre miele, ma per impollinare le colture, ma anche per conservarle. Noi adesso abbiamo le api, come tante altre aziende, per conservarle, perché le api adesso è fondamentale conservarle anche solo per averle, perché sappiamo tutti che è un rischio di estinzione. Un'altra cosa di cui volevo parlare, se ho ancora qualche minuto, penso di sì. Facciamo così, Antonio, scusami, Sì. non per interromperti, però dalla regia Francesco mi avvisa che ci sono un po' di domande, qualcuna diretta a te, qualcuna diretta a Fabio e a Fausto. E hai voglia di provare a rispondere? Sono sullo schermo. Qualcuno chiede se avete avuto modo di calcolare l'aumento di biodiversità, quindi l'arricchimento di questo patrimonio naturale, grazie all'attività che avete messo in campo, sia voi di Camagre, sia credo San Michele a Cortellazzo. Vuoi dirci qualcosa tu, Antonio? Ma guarda, io te lo dico da contadino. Io stamattina, prima di venire qua, sono andato in un terreno dove abbiamo interrato proprio da 2 giorni il sovescio. 15 giorni è stato trinciato, è stato trattato con i microrganismi effettivi e da 2 giorni, da ieri, è stato interrato. Senza rivoltare la terra, chiaramente, perché noi non usiamo mai l'aratura. Allora, annusare il profumo di sottobosco che veniva da quel terreno, secondo me conta come tutti i parametri di aumento della biodiversità che ci sono. Poi ci sono anche degli studi, c'è una rete che si chiama Rete Humus che sta facendo degli studi che dureranno qualche anno, perché non si può misurare dall'oggi al domani. Rete Humus che misura appunto anche scientificamente questa cosa. Per me è più che sufficiente andare ad annusare il profumo che ha la terra dopo un interramento di un sovescio. Ci dici, Antonio, un attimo, perché ti vedo veramente meravigliosamente commosso, che emozioni hai sentito annusando questo sovescio interrato 48 ore fa? Una felicità incredibile, guarda, è una felicità, è un'emozione, è come quando vai sul cumulo del letame, a volte vengono dei bambini, no? È un cumulo di letame maturo e lo prendi in mano e glielo fai prendere in mano, anche se si ritraggono un po' tutti, però dopo, quando glielo fai prendere in mano e annusare e sentono il profumo di sottobosco, si aprono. Dunque è una immensa felicità, oltre che un'emozione. Grazie. Francesco, vogliamo vedere, era arrivata forse un'altra domanda. È lo chef Malantrucco. Ci sono molti chef in questo paese, ma alcuni sono buoni, però gli chef vanno bene. Io ho una posizione, ne approfitto per fare propaganda a una campagna che stiamo lanciando con l'amico Alessandro Bergonzoni, che dice che ci sono troppi cuochi, troppi chef in televisione. Non è il caso dello chef Malantrucco. Vi prego di seguirla, aderite. La campagna si chiama Cessate il cuoco. Riducete il numero di cuochi in televisione. Però chef Malantrucco chiede se le vostre le aziende agricole citate sono organizzate e quindi hanno nella loro struttura anche visite guidate e degustazione educativa. Fabio, da voi a San Michele si fa?
Sì, San Michele vuole essere un'azienda multifunzionale, quindi non solo agricoltura, ma anche appunto biodiversità, progetti con le scuole, con le università e anche visite guidate per portare al pubblico, diciamo, le realtà, insomma, la realtà del campo agricolo come appunto cultura, natura cultura. E praticamente sì, si fanno visite guidate su prenotazione, adesso vediamo appunto con il Covid come va avanti la questione. Lo spazio c'è, insomma. Sì, lo spazio c'è, ci sarà un percorso biodinamico, cioè dell'azienda agricolo, diciamo, dove uno va, cioè, si possono approfondire tematiche di coltivazione di semi e quant'altro, invece con me un percorso sulla biodiversità, quindi quali sono le infrastrutture messe a disposizione della fauna, quali animali ci sono, come osservarli e come poter anche nella quotidianità accorgersi di quello che ci circonda, insomma. Quindi questo è un percorso specifico sulla biodiversità, dove si vanno a vedere i laghetti, le siepi, i boschi e i piccoli accorgimenti per aiutare la fauna, insomma. E chiedo anche ad Antonio Tesini, a Camagra, utilizzate lo strumento comunicativo del vedere direttamente? Siete strutturati su questo, di portare le persone Sì. a mettere i piedi sul terreno? Sì, noi facciamo parte di un circuito di fattorie didattiche gestito dall'Associazione Veneta Produttori Biologici e Biodinamici, e ogni anno arrivano scuole a fare delle visite, a stare una mezza giornata, una giornata nella nostra azienda. Noi non siamo molto strutturati per queste cose, però organizzandoci abbiamo fatto parecchie porte aperte con Natura Sì, facciamo ogni anno seminare il futuro. Ecco, organizzandosi, sì. Non si può venire lì così senza organizzarsi, senza essere telefonare o cosa, quello no, non siamo organizzati, ecco. Ci mancherebbe altro, perché lì non è un venire a visitare, è un venire a rompere i coglioni a uno che lavora, insomma. C'è differenza. Tutti i giorni. Grazie per aver citato anche Seminare il Futuro, sì. Perché questo che insomma si dice, ma cos'è sta cosa? Seminare il Futuro ha proprio questo obiettivo, quello di portare anche la biodiversità in questo caso di saperi, di cultura, anche di formazione, di educazione, di età. Quindi portare persone in generale dalla città, tendenzialmente anche sia adulti, anziani, ma anche bambini, per fare in modo di ricordare che senza semi l'uomo non sopravvive. Tutto parte dai semi. E quindi prendiamo questi ragazzi, questi bambini, e li facciamo vedere che in un gesto sacro, ricordate nell'immaginario collettivo questo concetto di seminare con la mano che parte dal cuore e si apre, perché questo è il gesto della semina, in realtà è un gesto di abbraccio, di apertura alla natura, di apertura e di abbraccio del pianeta. È un piccolo gesto, ma che ricordiamo che se il seme non viene seminato nel momento giusto, il giusto seme nella terra fertile, con l'humus, come diceva prima Antonio, non otteniamo i risultati. E quindi quanto bello è capire da un gesto semplicissimo, lanciare un seme, quanto è bello capire quanto la natura ti gratifica, perché alla fine da quel seme noi mangiamo, perché da quel seme crescono ortaggi, crescono qualsiasi cosa, cereali, riso, che è quello che noi portiamo a tavola. Quindi anche prima con la domanda che ha fatto lo chef, io stimolo a tutti che il cibo parte dal seme. Se ognuno di noi capisce questo concetto semplice, quando mangia si domanda: ma da dove viene questo seme? Dove è stato seminato? Da chi è stato seminato? Da chi è stato prodotto? E da lì nasce una storia, la storia che è la storia della natura, che noi dovremo vivere tutti i giorni quando ci sediamo a pranzo o a cena a mangiare. Fausto, posso approfittare andando, ma spero solo un pezzettino fuori dal seminato, ed è questo, saremo chiamati tutti come corpo sociale a cambiare abitudini, modi di vita nei mesi che ci aspettano. Per esempio cambierà il turismo, andare un fine settimana alle isole Figi non diventerà possibile. Questo è un grande cambiamento. Ho letto qualche giorno fa
mi ha colpito tantissimo una bellissima intervista di Francesco Guccini che raccontava questa cosa, raccontava che quando si sono sposati i suoi genitori una cinquantina di anni fa, loro abitavano sull'Appennino fra Pistoia e Bologna, sono andati in viaggio di nozze a Firenze, perché era quello che si faceva. E poi diceva Francesco Guccini, ma con grande rispetto, un paio di mesi fa la mia fisioterapista è andata in viaggio di nozze alle Hawaii, che non c'è niente di male, però c'è un uso del tempo, del mondo, delle risorse che interroga un po'. La faccio breve, saremo chiamati tutti a usare il nostro tempo libero, le vacanze, questa invenzione tutto sommato moderna, insomma si va in vacanza da un centinaio d'anni, potrà ricominciare, secondo voi, secondo te sarà un'occasione per cui qualcuno invece di andare alle Hawaii, rispettabilissimo ma un po' discutibile, verrà a vedere un pezzetto di qualcuna delle 300 aziende in cui Natura Sì produce cibi, e forse su questo sono stato abbastanza confuso, Fausto, ci tenevo, ho messo insieme Guccini, le Hawaii, la visita, però tu mi hai capito. Ti ho capito bene, devo dire, sai che questi momenti devono portare molta saggezza e presa di coscienza da parte di tutti noi, indipendentemente dalla nostra professione, dalla nostra cultura, dalla nostra ricchezza, dal luogo dove abitiamo, dove lavoriamo. Abbiamo avuto un'occasione, diciamo, guardiamola in ottica positiva, straordinaria per pensare, 2 mesi per pensare. Magari molto rovinati intermediati dai media, interrotti dai media che in maniera, diciamo, monoculturale ci hanno fatto pensare a una determinata cosa. Però detto ciò, indipendentemente da questo, abbiamo avuto l'occasione di stare fermi un attimo. E quando uno, dico anche mi è capitato un pochino meno per me, perché purtroppo ho dovuto viaggiare un sacco per lavoro, per il lavoro che faccio non ho potuto mollare un attimo per l'agricoltura, e i negozi servono per dare cibo, quindi noi abbiamo dovuto funzionare 24 ore su 24. Però il messaggio che do è: questi 2 mesi devono essere dei mesi di meditazione che ci aiutano a ripartire in maniera diversa, quello che qualcuno chiama la nuova normalità. E quindi stimolo a provare a fare questo in questi primi giorni. Incominciamo ad osservare di più, a guardare di più dove viviamo, dove siamo. Io negli ultimi 2 mesi, avendo viaggiato molto, appunto come dicevo prima, per motivi di necessità, non hai idea quanti animali ho visto in giro, quanti uccelli, ho visto caprioli, ho visto anche ratti, ho visto, come si chiamano, anche dei lugulati che attraversavano la strada, cosa che non succedeva. Il cinghiale. Ma i cinghiali relativamente, ho visto anche altri animali, altri tipi di fauna, che vuol dire che quegli animali ci sono, non è che sono comparsi adesso perché sono con la bacchetta manica, ci sono. In realtà però noi non li vediamo, perché li disturbiamo e quindi non riusciamo a capire che loro ci sono. Quindi se io suggerisco, se nei prossimi mesi qualcuno vuole andare a fare un po' di ferie, perché in questa complessità la gente ha anche bisogno di ritrovarsi se stesso, e spero che lo facciano con la propria famiglia e non si dividano, perché è un'occasione anche per condividere queste cose da dentro casa. La famiglia si può riunire anche fuori casa, magari in un posto vicino, come dicevi tu, facevi dell'esempio che si sono sposati da 50 km di distanza, sono andati in viaggio di nozze a 50 km di distanza. Osserviamo quello che c'è accanto a noi. Andiamo a fare passeggiate, guardiamo la natura. Le nostre 300 aziende agricole sono disponibili, non tutte hanno un ristorante, non tutte hanno un centro di accoglienza, non tutte hanno la possibilità di dormire, ma non ha importanza, basta semplicemente camminare e ci si accorge come quello è un modo diverso di vedere la natura. Noi non abbiamo perso una peculiarità dell'essere umano, quello di osservare. Il tempo per noi adesso è un tempo sempre di corsa, di fretta. Fermiamoci e guardiamo. Io suggerisco sempre, l'ho detto anche a Fabio, adesso lanceremo un nuovo progetto. Un progetto in cui daremo anche ai nostri consumatori la possibilità di osservare. Pensate a una cosa anche banale, semplice. Noi prendiamo una persona, un nostro cliente che ha un piccolo giardino, addirittura non ha il giardino, non fa agricoltura, ha una pianta in casa, gli piacciono i fiori. Sarebbe bellissimo fare una cosa semplicissima, fare in modo tale che ci sia una foto ogni ora di questa pianta che c'è in casa, piuttosto della pianta che c'è in giardino, piuttosto che della verdura che sta crescendo nell'orto, e facciamo una foto ogni ora.
Poi rivediamo queste foto ogni ora in maniera accelerata. Bene, vi accorgete che quella pianta, che sembra ferma, che sembra una cosa statica, in realtà fa di tutto e di più. In giro di 3 giorni cambia forma, colore, dimensione, fa di tutto. Quindi è la nostra mancanza di attenzione e capacità di osservazione che ci rende ignoranti, insensibili. Grazie Fausto. Chiedo a Lorenzo Cicarese, la componente scientifica di questo panel, una conferma scientifica. Fausto Iori ci ha detto che le aziende di Natura Sì dicono che il modello che tiene insieme l'agricoltura, ma con i corridoi verdi, il campo coltivato a seminativo con una siepe, il boschetto con la vigna, è un sistema che economicamente sta in piedi, e loro lo testimoniano da qualche decennio. La ricerca scientifica, Lorenzo, che cosa ci dice? Ok. Grazie Massimo. Guarda, proprio all'inizio dell'anno è uscito uno studio molto molto importante di un gruppo di ricercatori americani prevalentemente, che ha considerato gli studi che sono stati fatti in diversi paesi di tutti i continenti del mondo, mettendo a confronto 60 colture diverse, quindi uno studio mastodontico, e quindi valutando la differenza fra sistemi convenzionali di fare agricoltura con i sistemi invece biologici. E questi studi dicono in maniera netta che il modo biologico, organico di condurre un'azienda agricola è per il 50%, mediamente, per il 50% più redditizio rispetto all'agricoltura convenzionale. Questo evidentemente perché ci sono in molti casi dei costi di produzione più bassi, o in molti casi dei prezzi più alti che vengono pagati per i prodotti biologici, perché c'è una maggiore disponibilità, crescente disponibilità da parte dei consumatori a pagare qualcosa in più, un extra, per avere dei prodotti che non sono carichi di pesticidi, che sono cresciuti senza fertilizzanti di sintesi, e comunque c'è una sensibilità per la protezione dell'ambiente. Ok, quindi questo studio, e questo è interessante, per rispondere anche alla domanda dell'ascoltatore di prima, che c'è un evidente impatto positivo dell'agricoltura biologica rispetto a quella convenzionale in termini di biodiversità. Allora, molti studi dicono, per esempio, che la ricchezza di biodiversità, di numero di specie e di popolazione di ogni singola specie all'interno dei campi organici, all'interno dei campi bio, è mediamente del 30-40% maggiore rispetto a quella convenzionale. Allora, questa differenza sale se, come tu dicevi prima, questi campi sono poi circondati da elementi di naturalità, no? Quindi dei boschetti, siepi, oppure aree agricole che sono rimaste, sono state messe da parte dalla coltivazione, no? Set aside, come si dice in gergo. E quindi anche in Italia abbiamo numerose esperienze scientifiche sulla vite, sull'olivo, sulle ortive, sul frumento, che ci dicono che c'è un vantaggio rispetto a diversi parametri sulla qualità del cibo, sulla biodiversità, sul contenuto di sostanza organica nel suolo, che, come diceva prima qualcuno, credo Antonio, è fondamento non della fertilità. C'è un aspetto che è a vantaggio dell'agricoltura convenzionale, perché questo studio che citavo prima, moltissimi altri, dicono evidentemente che la produzione, quindi per unità di superficie, no, il numero di quintali ad ettaro, è maggiore in quella convenzionale. Però ci sono altri studi, in particolare uno uscito anche quest'anno dell'Università di Wageningen in Olanda, che dice che questo gap, questa distanza di produzione fra l'agricoltura convenzionale e quella biologica si sta riducendo. E questo succede perché mediamente i terreni agricoli che per decenni sono stati utilizzati secondo tecniche e metodi intensivi, fertilizzanti, meccanica e poi pesticidi, irrigazione, eccetera, eccetera, stanno perdendo, no, produttività. Al contrario, invece, i terreni
utilizzati per l'agricoltura biologica, grazie, questo è un punto interessante secondo me, grazie soprattutto allo scambio di informazioni, no, di competenze, la produzione sta aumentando perché migliorano le tecniche, per esempio, di controllo dei patogeni, dei parassiti, oppure migliori tecniche di produzione, di semina, eccetera, eccetera. E quindi questa distanza si sta riducendo e sarebbe ancora più ridotta se la scienza, no, la comunità scientifica avesse dato un contributo maggiore, ne ha dato tanto, ma potrebbe essere ben più significativo. E questo mi rimanda alla pubblicazione della strategia che è stata pure citata prima, Farm to Fork, no? Quindi dall'azienda alla forchetta, dall'azienda alla tavola, che è un elemento fondante anche del Green Deal della Commissione europea, insieme anche a un altro documento, la strategia che è uscita ieri per la biodiversità. Allora, questi due documenti, secondo me, sono usciti il 20 maggio, hanno una forza dirompente, direi, che possono radicalmente, in maniera forte, cambiare il modo di fare l'agricoltura. Per esempio, questo documento, che è orientato soprattutto a produrre degli alimenti, cibi sani, che riducono gli impatti sull'ambiente e che diano anche competitività ai prodotti europei, che siano esportati, venduti non solamente per l'elemento della territorialità, no, del terroir, il fatto che vengono coltivati in una regione specifica, ma anche perché sono prodotti in maniera sostenibile, perché aumenta la sensibilità da parte dei consumatori per una serie di ragioni. Ok, e quindi questa strategia prevede, fra le altre cose, che il biologico raggiunga entro il 2030 a scala europea, senza il Regno Unito, il 25%. Ok, ieri per dare un numero, no, nel corso di questa chiacchierata di oggi, ho fatto un po' di stime per capire come possiamo arrivare in Italia a questo 25%. E noi partiamo da una posizione, diciamo, di vantaggio, perché grazie al cielo abbiamo una percentuale che è abbastanza alta rispetto alla superficie agricola utilizzata. In Italia le superfici bio sono circa 2 milioni di ettari, probabilmente un po' di più nel 2019, ma non abbiamo ancora i dati ufficiali. Per arrivare al 25% e assumendo che la superficie agricola continui a diminuire nei prossimi anni per effetto, insomma, di motivi economici, sociali, il fatto che la gente preferisce stare nelle aree urbane, questo è un argomento su cui pure voglio tornare, abbiamo bisogno di trasformare circa 83.000 ettari di aree agricole in aree biologiche ogni anno. Questo è il target per il nostro paese per raggiungere questo 25%, che è alla nostra portata, perché noi partiamo da una posizione, diciamo, di vantaggio. E questo contributo del 25% entro il 2030 porterebbe una serie di benefici, incluse per esempio inclusa la capacità di sequestro del carbonio, perché i suoli agricoli biologici assorbono una quantità di carbonio che è stimata a seconda delle colture, a seconda della regione, dei metodi di produzione, eccetera, 0,3-0,5 tonnellate di carbonio ettaro ogni anno. Allora, se noi riuscissimo ad avere il 25% entro il 2030, potremmo mettere da parte circa 90 milioni di tonnellate di anidride carbonica, che non sono tantissimo, ma che contribuiscono, no? Come diceva Totò, è la somma che fa il totale, a raggiungere anche altri obiettivi esterni al settore agricolo. Allora, ecco, per tornare, no, alla tua domanda del turismo. Allora, noi adesso abbiamo già circa 60.000 imprese che fanno biologico in Italia, alcune regioni di più, altre di meno. Comunque sono una bellissima storia di successo che alimentano anche un mercato, no, come insomma sanno molti degli ospiti qui, che è in crescita, che ha anche delle prospettive forti. La cosa interessante è che gran parte di queste imprese sono fatte sì da
persone che hanno un background nel mondo rurale, sono figli di contadini, ma c'è una larga fetta di persone, io ne conosco almeno, insomma, ne conosco decine e decine, fra cui una donna attrice che ad un certo punto, per la crisi del teatro, ha deciso nella Valle d'Itria di mettere su un'azienda per produrre olio ed altri prodotti. E quindi lei associa alla vendita di questi prodotti, per esempio, il turismo. E quindi questo è il tema della diversità nella diversità, della diversificazione delle fonti di reddito. Perché se poi, come dire, il turismo va in crisi, è perché c'è una specializzazione forte, no? Per cui quando arriva una crisi, le persone, i settori, l'intero paese non ha capacità di resiliere, come si dice adesso, no? Mentre invece questa capacità legata alla multifunzionalità, alla diversità, è insita nel settore agricolo e soprattutto è insita in quelle aziende che hanno conservato o che recuperano questi modi naturali, più vicini alla natura dell'agricoltura biologica. Io parlo di agricoltura biologica, ma non è solo quella, no? C'è tutto un sistema che nel gergo viene chiamata dei sistemi agricoli diversificati, che comprendono per esempio le imprese di piccole dimensioni, aziende contadine, familiari, eccetera, che si scambiano i semi, che ricorrono sempre meno, no, agli input esterni, fertilizzanti, pesticidi, bla bla bla. E quindi insomma questa è un'agricoltura che cresce, che in Europa ha già delle cifre significative. Certo, a scala mondiale il contributo, per esempio, dell'agricoltura biologica alla produzione di cibo è ancora molto bassa, rappresenta poco più dell'1,5%, però c'è un potenziale molto molto forte e questo è un momento favorevole, no? Il motto della giornata internazionale della biodiversità di quest'anno a me piace moltissimo, che è Our solutions are in nature, no? Quindi le nostre soluzioni sono nella natura, in cui l'ambivalenza delle soluzioni che sono nella natura però sono anche la natura. Questa cosa è straordinaria, le soluzioni sono nella natura, per esempio facendo biologico si può sequestrare carbonio e ridurre le emissioni, la concentrazione di gas di serra in atmosfera. Uno studio molto importante uscito su Nature l'anno scorso, tra l'altro c'è anche qualche autore italiano, che dice che attraverso queste misure di recupero del sovescio, oppure migliore gestione delle deiezioni, dell'allevamento, delle risaie, le colture interfilare, insomma sono tante piccole tecniche, metodi, eccetera, che servono a riportare carbonio nel suolo, oppure nuove foreste, i filari, eccetera, eccetera. Queste soluzioni possono contribuire a circa il 30% agli impegni di riduzione delle emissioni di gas di serra in atmosfera. E la cosa interessante è che queste soluzioni fanno bene non solamente al clima, fanno bene alla biodiversità, che è, no, come qualcuno ha detto, no, la biblioteca della vita. Cioè è lì che sta la nostra essenza, è nella natura che si fondano tutte le nostre economie. E quindi un'agricoltura che recupera la biodiversità, che si fonda sulla biodiversità, insomma, è la forma anche più avvincente, più interessante per risolvere molti dei problemi che abbiamo di fronte. Quindi questo è il senso le nostre soluzioni sono nella natura. Moltissime suggestioni, Lorenzo, veramente moltissime. A me ha colpito, tu accennavi alla questione della resilienza, le resilienza dei sistemi, la resilienza dell'agricoltura. Io sono ossessionato, ma può darsi veramente sia un'ossessione mia, perché sono chiuso in casa da 50 giorni, sono uscito una volta sola per andare dal dentista, quindi può darsi che questo, però a me ha molto colpito questo dato, no? Ci dicono gli economisti, le pagine dei giornali, che siamo davanti alla crisi economica più grossa dopo paragonabile a quella del 29, un crollo del PIL a 2 cifre, e a me è venuto il pensiero che tutto il nostro sistema, neanche tutto, una buona parte del nostro sistema, le città, per esempio non la filiera alimentare, si è fermata per
2 mesi e mezzo, 3 mesi, che è un tempo lungo, soggettivamente è lunghissimo. Se sei in casa e litighi con tua moglie in 50 metri quadri, 3 mesi sono tantissimi. È anche vero che misurato con metri più larghi, 3 mesi non sono la fine del mondo. A me è venuto in mente, ho fatto il calcolo che tutti noi qui in Occidente, se viviamo un'ottantina d'anni, più o meno viviamo 1000 mesi. E quindi mi è venuto l'interrogativo, ma che razza di modello sociale produttivo abbiamo messo in atto se 3 mesi su 1000 è un parametro, lo 0,3 per 1000 basta metterci veramente in ginocchio. E il paragone viene con le società contadine, che senza farne un'apologia erano molto dure, faticose, credo che insomma, però avevano una capacità di resilienza sicuramente sulla quale bisogna interrogarsi. Un'altra cosa che ti chiedo, Lorenzo, una battuta al volo, ma la domanda vale anche per Fausto Iori, per Antonio e per Fabio. Questa differenza e questo vantaggio che comincia a avere l'agricoltura biologica, l'agricoltura che tiene conto della biodiversità rispetto all'agricoltura intensiva, l'agricoltura convenzionale, o visto dall'altro punto di vista il vantaggio che si riduce sempre di più dell'agricoltura convenzionale rispetto a quella biologica, potrebbe essere un meccanismo di sviluppo e di ritorno, per esempio, nelle aree interne del nostro paese. Noi abbiamo avuto quel grandissimo cambiamento antropologico per cui verso una cinquantina di anni fa, gli anni 60, gli anni 70, si sono svuotate le campagne della fascia appenninica e siamo andati tutti a vivere nelle fasce costiere o nelle città. Questo potrebbe essere una piccola inversione culturale, e ci metto giù, e qui siamo veramente nel mio delirio, anche la riflessione, se ci pensate bene, questa tragedia sanitaria, il Covid, pensiamoci un attimo, è una questione delle città. Il Covid, il coronavirus è un problema a Milano, è un problema a Madrid, è un problema a New York, è un problema ad Alzano Lombardo e a Bergamo, perché sono di fatto una grande città, insomma. Ci tenevo a essere confuso per la seconda volta. Fausto, Lorenzo, prego. Prego, come volete. Lorenzo, guarda, hai il microfono aperto, cogli l'occasione. Allora, c'è una pubblicazione fondamentale, secondo me, purtroppo è circolata poco, che è la 6ª edizione della prospettive dell'ambiente globale delle Nazioni Unite. Allora, questo volume dice che all'agricoltura viene riconosciuto un ruolo fondamentale, evidente, quello di sfamare ogni giorno, o no, tutte le bocche, ma insomma 7 miliardi di persone. C'è una preoccupazione forte che in previsione dell'aumento della demografia e anche delle dinamiche demografiche, urbanizzazione, eccetera, sia necessario aumentare del 50% la produzione, il che sarebbe un disastro, perché non possiamo, come dire, impegnarci a difendere, come vorrebbero alcuni studiosi, no? Il 50% delle terre, metterle sotto protezione, farle diventare dei rifugi, e poi invece avere necessità di allargare la base produttiva. E questo è un elemento che viene spesso utilizzato per denigrare le forme sostenibili di piccola scala biologiche di fare agricoltura. Perché insomma l'agricoltura, dicevamo prima, fino a questo momento produce il 15-20% in meno, per alcune colture anche molto di meno. E quindi come possiamo sfamare? Quindi, ok, dobbiamo andare necessariamente in questa direzione, che è un sistema pazzo dove c'è una concentrazione di capitali, c'è anche un modo di produrre alimenti che somiglia molto a quello delle macchine, delle automobili, no? Che, insomma, il grano viene prodotto in Bielorussia, trasferito in Cina, poi mangiamo i noodles negli aerei. E questo sistema, paradossalmente, in questi giorni che si temeva, no, una crisi forte, un innalzamento dei prezzi dei prodotti alimentari, ha retto, perché insomma questo sistema per pochi mesi. È evidente che se questa cosa dura ancora per molti mesi, necessariamente ci sarà
un effetto sui prezzi, portando alla fame milioni, centinaia di milioni di persone, come è successo nel 2007, quando tutti, io ricordo come la crisi dei fondi, bla bla bla, però c'è molta gente che non poteva comprare gli alimenti fondamentali. Allora, questo rapporto dice che è possibile sfamare 9 miliardi e mezzo di persone nel 2050 facendo agricoltura sostenibile, perché l'agricoltura sostenibile, fra cui l'agricoltura biologica, consente una sostenibilità nel lungo periodo dei terreni. Noi abbiamo centinaia di milioni di ettari di terreni agricoli che non fanno parte più della base produttiva perché sono sterili, perché dopo decenni e decenni di modi intensivi di produrre sono stati letteralmente abbandonati, ne abbiamo anche in Italia, no? Allora, è possibile quindi fare questo modo, questa produzione sostenibile, a patto che si faccia una lotta seria allo spreco alimentare, e questo è un elemento forte anche del New Deal e della nuova strategia Farm to Fork. Perché nello studio che abbiamo fatto in ISPRA sullo spreco alimentare abbiamo dimostrato che i sistemi agricoli diversificati riducono fino a 6 volte lo spreco alimentare. In Italia sprechiamo circa il 50% del cibo, a scala mondiale dicono il 30% perché non abbiamo dei dati molto affidabili, però è una cifra spaventosa. Quindi è troppo, è intollerabile. È intollerabile. E questo fa parte anche di questo modo di produrre che ormai si è affermato. E l'altra cosa, l'altra condizione è che si proceda rapidamente verso una trasformazione delle diete. Cioè noi distruggiamo milioni e milioni di ettari della foresta amazzonica, no? Facendo quello che viene chiamato la deforestazione incorporata, perché poi importiamo carne da questi paesi, importiamo anche sottoprodotti come il cuoio, e su questo anche la Commissione europea molto coraggiosamente sta facendo una campagna per cercare di ridurre il più possibile la nostra responsabilità nei confronti della deforestazione, che viene fatta per occupare nuovi spazi per fare allevamento del bestiame, soia, olio di palma, eccetera, eccetera. Quindi Lorenzo, ti posso interrompere per cosa? No, sì, chiedo se ha voglia a Fausto Iori una battuta su questa visione complessiva e poi bisogna farci raccontare da Antonio Tesini una cosa bella. Prego Fabio. Sì, Massimo, magari un commento alla tua domanda, dicevi, perché speriamo che post-Covid ci sia in qualche maniera anche un ripensamento nel ritorno alle campagne, nel senso non necessariamente la città è il posto migliore dove vivere. Allora, io ti posso dire questo, che nell'ultimo anno abbiamo deciso di spingere moltissimo sulla produzione locale. E abbiamo fatto un forte accordo con Slow Food, con i presidi, e siamo andati a prendere i 300 presidi italiani di cibo, e tendenzialmente questi presidi sono tipicamente locali, hanno proprio il concetto di presidio, proprio ha un concetto di localismo. Abbiamo preso questi presidi e abbiamo incominciato a dire: cari presidi, quindi produttori, vogliamo avervi però biologici o biodinamici, perché è la nostra missione, perché questa è una resilienza anche per voi nel futuro. E devo dire, in maniera molto semplice, quasi tutti, abbiamo iniziato relativamente da poco, già abbiamo 50-60 presidi, quindi in realtà produttori, che ci hanno detto: ma noi nel biologico ci crediamo, però in realtà non abbiamo uno sbocco commerciale. Quindi siamo riusciti, convertendo queste aziende, che magari alcune di queste erano già biologiche, ma se vuoi non erano formalmente, li abbiamo aiutati, e adesso prendiamo questi presidi e saranno disponibili all'interno dei nostri negozi. Questo perché? Perché è un modo per dimostrare che non deve esserci necessariamente un produttore nazionale, che può essere nell'Emilia Romagna piuttosto che altre parti, che produce per tutta Italia. Abbiamo talmente tante varietà, capacità produttive, cultivar, sementi autoctone, in cui noi dobbiamo stimolare la produzione. Se noi siamo bravi e abbiamo la fortuna di avere un territorio ampio, avere 500 negozi, se noi ogni negozio adottassimo, lasciami dire questa parola, o facessimo un'alleanza con 5 produttori locali, per ogni singolo negozio 5, moltiplicati per 500, stiamo parlando di migliaia di potenziali aziende agricole, biologico-biodinamiche, locali,
che possono vivere, in cui noi garantiamo un equilibrio economico. Questo è un esempio in cui noi lo facciamo e vorremmo che tutto il sistema lo facesse, perché se facessimo tutti così potremmo fare in modo tale che quel nostro negozio, che a me piace chiamarlo in modo un po' diverso, lasciami dire, un modo un po' intimo, ma ve lo racconto. Il negozio per me, il nostro negozio, deve essere un cuore pulsante di una comunità locale, perché noi, quello che stiamo raccontando oggi, parliamo di agricoltura, ma parliamo di tante altre cose, parliamo di biodiversità, parliamo di cultura, parliamo anche di una missione aziendale. Quindi se noi siamo capaci di fare in modo tale che questo negozio, oltre che essere un punto dove si compra cibo di qualità, ma è anche un punto in cui la gente capisce di queste problematiche, è un momento anche di cultura. Questo è straordinario, quindi noi dobbiamo muovere attorno al negozio anche i produttori locali, affinché questi portino sostanzialmente vita nell'ecosistema locale. Questo è un bel meccanismo anche di crescita del localismo, del crescita delle aziende che non necessariamente sono quelle che hanno 800 ettari o 100 ettari, ne bastano 5 di ettari. Antonio è bravissimo, con grande cultura e con grande dedizione in 30 anni, piano piano è cresciuto, ma è cresciuto come? Prendendo piano piano e convertendo, rigenerando terreni, portandoli sostanzialmente alla fertilità. È un bel esempio. Credo che un po' l'abbiamo riscoperto anche il valore sociale concreto di un negozio di prossimità, quello dove vai, no, la città dei 15 minuti che dice potrebbe essere, lo dice il sindaco di Parigi, un pezzetto del futuro, non mezz'ora in macchina per fare una grande spesa, ma 15 minuti a piedi. Ci sono, mi dice Francesco della regia, delle domande, quindi proviamo a leggerle. Pierpaolo Vittoria chiede le grandi strade che vanno verso questa agricoltura rispettosa dell'ambiente, agricoltura ecologica. E chiede, forse la domanda è per Fausto, chi è il pubblico, il vostro pubblico, se è quello in grado di spendere di più della media per la qualità del cibo? Chiaro. Grazie anche a questa domanda, sicuramente complicata. Il mio punto è questo. Sicuramente la percezione che non tutti, ma un po' di persone hanno che il nostro cibo, quello che si trova nei nostri negozi, sia caro. Allora, la prima risposta è che sicuramente anche Guarda, noi... così stai già rispondendo, scusa l'interruzione, a Giulia Bassi che pone la questione del prezzo un po' più alto dei prodotti biologici. Prego. Allora, noi ovviamente siamo stati un po' dei pionieri, è da 30 anni che siamo i pionieri, quelli che spingiamo verso, noi parlavamo di humus 30 anni fa, ok? Parlavamo di biodiversità 30 anni fa, quindi sicuramente essere pionieri ci porta a delle inefficienze, perché dobbiamo investire, dobbiamo sperimentare, dobbiamo capire. Quindi un po' di tema legato all'efficienza nostra, noi dobbiamo impegnarci per essere più efficienti, sicuramente. Però proviamo a leggere in un'ottica un po' diversa il tema del prezzo. Cito l'amico Franco Berrino che un giorno mi disse: guarda, basta prendere un po' di segatura, mettere un po' di aromi naturali, un po' di coloranti, mescolarli, ok? E poi troviamo una cosa che piace all'essere umano, ma in realtà non porta nessun nutrimento, non è un alimento, è finto. Allora, prendendo questo stimolo, io sono convinto che un alimento prodotto secondo quello che diceva Antonio, Lorenzo e Fabio, raccontando queste aziende, l'alimento che viene prodotto da questa azienda è intrinsecamente più vitale, perché è prodotto in maniera più naturale, quindi ne basta meno per soddisfare il tema nutrizionale dell'uomo. Quindi parliamo sempre, andiamo a vedere se noi fossimo capaci di dire ne basta meno di quel prodotto per poter sopravvivere, già il concetto di prezzo si abbassa, perché ne compro meno. Secondo, cultura alimentare, dobbiamo sprecare meno. Se noi mangiamo il 99% di quello che compriamo e cerchiamo di farlo sui freschi, non andiamo nella direzione dei surgelati, che è un errore, andiamo sui freschi, andiamo sulle cose con spesa piccola e ricorrente. Questa è un'abitudine alimentare di acquisto che porta a un risparmio. In più, se nei prossimi 10 anni, con l'aiuto della scienza, si potrà dimostrare che mangiare naturale vuol dire abbassare drasticamente le malattie,
quindi vivere meglio, vuol dire che la spesa sanitaria globale nel nostro paese può diminuire drasticamente e gli investimenti della sanità non devono andare nei farmaci, devono andare nell'alimentazione, nella prevenzione. Se questa equazione funziona, purtroppo non sono io quello che può definirne i parametri, ma sicuramente posso essere un attore proattivo, se questa equazione funziona, compriamo meno cose perché i prodotti sono più vitali, quindi ce ne servono meno. Curiamo molto di più lo spreco, quindi non sprechiamo. E se c'è attenzione da parte anche a livello governativo di sanità perché questi prodotti possono essere effettivamente correlati a una migliore salute, quindi minore incidenza di malattie, secondo me abbiamo anche affrontato il tema prezzo in maniera sensata. Ultima osservazione, se io produco cibo e non faccio quello che viene chiamato, nell'inglese lo chiamano true cost accounting, quindi l'account e la contabilità del vero costo, se io non tengo conto che per produrre quel cibo ho dovuto comprare dei macchinari, ho dovuto prendere prodotti che vengono magari fatti, realizzati dall'altra parte dell'oceano, che sono trasportati con delle navi, che hanno inquinato e che devono essere utilizzati in un terreno in Europa, se non tengo conto di tutti questi costi, che magari sono dei costi nascosti, perché sono dei costi in cui magari il prodotto finale io lo pago poco, ma l'inquinamento che ho prodotto nell'utilizzare una cosa che non è della mia azienda, ma che l'ho comprata a 5.000 km di distanza, l'inquinamento, quindi gli effetti correlativi, gli effetti relativi negativi, se io non ne tengo conto, in realtà il prezzo del cibo, come dice la FAO, è sbagliato. Il cibo, per essere veramente sostenibile, ovvero deve essere prodotto con sostenibilità, la FAO indica che il prezzo finale, lasciatemi dire, o il costo vero di produzione è il doppio, 2 per. E non lo dico io, lo dice la FAO, perché dobbiamo considerare che tutti gli effetti collaterali negativi in realtà non li calcoliamo. Se non li calcoliamo è facile dire questo costa poco, peccato che ho inquinato per i prossimi 30 anni il mare. Sicuramente, a me viene da sottolineare, me l'ha insegnato l'amico Andrea Segre che faceva il preside di Agrari a Bologna, che noi qui in Occidente, in Italia, in Francia e in Europa spendiamo per il cibo il 12, 13, 14% del nostro reddito, con tutte le differenze che hanno le medie. Vuol dire che abbiamo margine. Nell'Africa subsahariana le persone di media spendono l'80% di quello del loro reddito per cibarsi. Se noi spendiamo il 14% vuol dire che abbiamo margine, quindi tocca a noi un po' scegliere, forse rinunciare a qualcosa, a un paio di magliette discutibili, a un telefonino di ultima generazione e fare un margine sull'altro interrogandosi su cosa mangiamo. Ma c'è Lorenzo che voleva aggiungere qualcosa. Sì, innanzitutto sono molto d'accordo con quello che dicevi tu e quello che diceva prima Fausto. Volevo aggiungere invece una cosa rispetto alla certificazione del biologico, perché la certificazione incide sui costi dei prodotti biologici, no? I cosiddetti costi di transazione. Però in questo senso la Commissione europea ha emanato un regolamento che entrerà in vigore dal 1 gennaio dell'anno prossimo, che guarda anche a questa questione, cerca di risolverlo e ha proposto, fra le altre cose, anche la certificazione di gruppo, così che una certificazione della singola azienda, invece che costare 500 euro, ne costi la metà o anche meno, perché naturalmente aumenti anche il senso di responsabilità degli stessi agricoltori. Un processo di scala. Io vorrei concludere chiedendo a Fabio, dato che io sono rimasto molto affascinato di questo bellissimo lavoro che fa il faunista a San Michele, che cosa farà domani di lavoro per raccontarci. E poi volevo chiedere un'ultima cosa a Antonio Tesini di Camagra. Prego, Fabio. Adesso la primavera è esplosa, quindi in azienda c'è da vedere come interagiscono le varie specie e soprattutto cercare di capire di cosa hanno veramente bisogno, capire quali sono i punti diciamo critici che bloccano il flusso diciamo della biodiversità e quindi
l'armonia della fauna selvatica e cercare di agevolare in questo senso. E quindi andiamo a vedere sempre in azienda cosa sta succedendo. Ho visto una domanda prima sul se la fauna selvatica creava danni alle coltivazioni, che questa è una grande paura degli allevatori, no? Per anni si è sempre lottato contro la fauna per coltivare, quindi contro le erbe spontanee e contro la fauna. Adesso arrivo io e bisogna gestire le erbe spontanee. L'amico del cinghiale. Esatto, e quindi vediamo cosa succede. Allora, non si punta a eliminare gli animali, gli insetti dannosi, ad esempio, che sono quelli che fanno più paura con le esplosioni demografiche, ma si punta a una biodiversità il più alta possibile, in modo che tutte le specie siano in equilibrio, ovvero non c'è spazio per l'insetto dannoso di fare un'esplosione demografica, perché è contestualizzato in un contesto molto complesso. Quindi non si tratta del campo di soia convenzionale pieno di cimici, ma quindi non è che abbiamo un'agricoltura piena di insetti della stessa specie, ma un'agricoltura piena di specie diverse di insetti. Quindi questo mantiene l'equilibrio. E così mano a mano, adesso l'azienda San Michele, diciamo, con questo progetto è dal 2015 che la stiamo portando avanti, e quindi si sta ancora vedendo la crescita delle siepi, come maturano i laghetti e quant'altro. Però vediamo che più complessità ambientale crei e più è in equilibrio anche con le coltivazioni. Alcuni danni ci sono, cioè magari la lepre che mangia magari qualche ortaggio, ma è al momento sostenibile, insomma, tranquillamente, senza esplosioni demografiche di chissà che animale particolare. Io vedo, ero giù anche ieri, vedi quando vedi un uccello insettivoro che prende l'insetto dal campo coltivato, lo porta nel nido, in questo caso era una cinciarella, lo dà al piccolo, il piccolo con un riflesso incondizionato dà l'escremento alla madre sotto forma con un muco, insomma, racchiuso in un muco trasparente. La madre prende l'escremento e lo riporta alla terra. Questo succede sul giro di 1 minuto e mezzo, e questa è la vitalità che vogliamo nelle nostre anche coltivazioni, cioè questa è la vita che si traduce poi nell'ortaggio che portiamo a casa. Non puoi dare quei microelementi che ha portato quell'uccello nel nostro terreno attraverso l'alimentazione di un insetto su una pianta biodinamica e facendolo passare da un piccolo in crescita, quindi la nuova generazione, la nuova vita. Questa è la vita che si riflette sulla vitalità poi di quello che mangiamo e di quello che poi ci fa stare bene, insomma. È un bellissimo esempio, Fabio. Antonio, ci racconti della vostra zona umida, perché l'idea che una cooperativa degli agricoltori protegga una palude invece di prosciugarla e renderla, tra virgolette, fertile, mi sembra che possa essere la bellissima conclusione simbolica dei tanti discorsi che abbiamo intrecciato sugli equilibri fra agricoltura e biodiversità. C'è una palude, invece di andare a prosciugarla con la pompa idrovora, voi fate qualcos'altro. Esatto, ci hanno tentato per tanti anni di prosciugarla, ma tra l'altro è fertilissima, però è una zona umida e le zone umide vanno tutelate. Parliamo della palude di Pellegrina, che è un SIC, sito di importanza comunitaria, e un ZPS, una zona a protezione speciale, tutelata dal punto di vista teorico, ma dal punto di vista pratico non è mai stato fatto nulla, perché la proprietà è molto frazionata, è tutta privata, dunque per anni è stata scavata la torba ed era lì in una sorta di limbo. Noi cosa abbiamo fatto? Abbiamo voluto 20 anni fa fare una sorta di pazzia. Abbiamo preso in affitto 8 ettari di questa palude, pagando regolarmente un affitto da 20 anni, per fare una rinaturalizzazione della zona, per fare un'oasi naturale. Allora, finora abbiamo parlato di una biodiversità, è stata sviscerata, è stata parlata molto bene di una biodiversità in campo. Io volevo anche parlare invece di una biodiversità naturale, come parlava prima Fausto, perché
secondo noi è compito delle aziende agricole, specialmente delle aziende agricole biologiche, fare biodiversità non solo nella coltivazione biologica o biodinamica della propria terra, e quello è la base, è fondamentale, ma guardare anche nel proprio territorio quali possono essere le azioni di naturalità, quali possono essere le azioni di tutela di un paesaggio, di un territorio. Noi avevamo questa zona umida, che è molto più ampia degli 8 ettari che abbiamo noi, però cosa abbiamo fatto? Abbiamo fatto un piccolo progetto su questi 8 ettari, nei quali detraiamo un affitto che paghiamo dal nostro bilancio agricolo, e abbiamo fatto questo progetto dove abbiamo fatto una piantumazione, abbiamo fatto un piccolo bosco, un bosco, che adesso tra l'altro è molto bello perché è piantato da 20 anni. Abbiamo cercato di mantenere, e questo non siamo riusciti, l'antica coltivazione del carice, che erano le antiche coltivazioni delle paludi, che è un'erba palustre, però non siamo riusciti perché le nostre zone umide comunque hanno sempre carenza d'acqua. E in un'altra zona, che è stata la zona che ha dato le più grandi soddisfazioni, abbiamo fatto in modo che non sia accessibile, non mettendo portoni, ma solo mettendo dei piccoli fossi. E qua cosa abbiamo visto? Lasciando stare una zona umida, sono arrivate le soddisfazioni più grandi. Intanto abbiamo visto una evoluzione ecologica della palude che l'abbiamo osservata nel corso dei 20 anni. Si è passati da una presenza di canneto, le due erbe erano carice e canneto nelle paludi, a una infestazione di rovi, dunque la lotta tra rovi e canneto, dove ha prevalso il canneto, e poi nell'ultimo decennio una competizione tra rovi e Salix cinerea. Salix cinerea è un salice tipico delle zone umide che cresce solo nelle zone umide e sta scomparendo. In questo bosco che si sta specializzando di Salix cinerea, cosa è successo? Cosa è successo? Si è insediata una garzaia che è diventata, penso, la garzaia più importante della provincia di Verona. Centinaia di garzette, aironi guardabuoi, nitticore, aironi di tutti i tipi, si sono insediate e hanno creato questo villaggio dove adesso nidificano. Questo perché l'azienda agricola lo fa? Perché l'azienda agricola lo fa? Perché io sono convinto che le aziende agricole debbano avere questa funzione. Pensiamo se tutte le aziende agricole biologiche, oltre che alla coltivazione, approntassero e facessero piccoli progetti del proprio territorio. Il nostro territorio sarebbe un giardino. Questa, e finisco, si associa anche ad un progetto sociale. Prima del coronavirus in questa palude c'era un mulino del 1400, abbandonato da tanti anni, frutto che negli ultimi anni è stato oggetto di speculazioni incredibili, e mollato lì. Questo mulino a dicembre, mulino nuovo della Madonna di Erbée, un mulino del 1400, siamo riusciti ad acquisirlo perché hanno abbassato tanto il prezzo, chiaramente, e vorremmo creare assieme alla palude anche un progetto sociale, fare in modo che questo mulino ritorni ad essere un bene comune, ritorni ad avere una sua dignità che aveva perso nel corso degli anni. Magari con la macinazione dei cereali, vedremo, perché ci sono ancora tutte le attrezzature, vedremo se questo è fattibile, però creare per esempio un polo artistico, culturale, museale, un posto dove le persone possano andare. Ecco che allora assieme al progetto ecologico, insieme al progetto ambientale, sviluppare anche, e qua chiedo il contributo di tante persone, perché noi non abbiamo ancora le idee chiare, ma ce l'abbiamo chiaro cosa vorremmo fare, un progetto sociale. Ecco, questo penso che lo dicesse anche il Papa nella sua enciclica, che i progetti ambientali devono andare di pari passo con i progetti sociali. È una bellissima tessitura perché tutto deve tenersi insieme per avere un minimo di equilibrio. Fausto Iori, ci tenevi a concludere ricordando una persona che non c'è più. Esatto, volevo cogliere l'occasione
anche per chiudere, pensando che l'energia che abbiamo oggi in queste ore e mezza insieme dato in maniera volontaria, spontanea, è un'energia palpabile, positiva, si vede. Se noi siamo in grado di gestire, di accogliere e di condividere questa energia con più possibile persone, le persone capiscono che è una strada aperta, è un percorso da seguire, è una cosa che si può fare, non è che bisogna reinventarsi da zero, dobbiamo semplicemente prendere un modello che in natura sì, siamo abbastanza bravi, l'abbiamo messo a punto, non perfetto, sicuro, ma c'è già, dobbiamo semplicemente prenderlo ed evolverlo, però abbiamo bisogno di tanta gente, di tanta energia da parte dei cittadini, da parte di tutte le persone, anche da parte dei politici, da parte delle aziende, da parte dei contadini, da parte dei negozianti. Abbiamo bisogno di energia per poter evolvere. E questa energia, ricordo Aldo Paravicini, che da poco, ahimè, è scomparso in un tragico incidente, che ha portato in questa azienda per molti anni, era nostro consigliere d'amministrazione, ha portato questa energia, questa consapevolezza, questa coscienza della biodinamica. Lui è stato, fino a pochi giorni fa, per 30 anni responsabile delle Cascine Orsine, la prima azienda agricola biodinamica in Italia, dove si produce riso, un'azienda bellissima, e proprio per questo volevo ricordarlo, perché anche la sua energia ha aiutato e ci aiuterà insieme a tutti gli altri ad andare avanti con questa nostra missione. Noi non ci fermiamo, noi andiamo in questa direzione, ne siamo convintissimi. La direzione è tracciata, ne abbiamo bisogno. Allora grazie a Fausto, grazie a Lorenzo, a Fabio e a Antonio. Se Antonio è d'accordo, ci possiamo dare appuntamento quando sarà possibile di nuovo stare un po' vicini, ci vediamo a bere, a mangiare qualcosa di buono alla mulina nuova, al mulino nuovo della Madonna di Erbè, facciamo il brindisi che ci manca adesso. No, grazie a tutti, grazie a chi ci ha ascoltato, e la strada è tracciata. Salute. Salute. Grazie Massimo. Ciao, grazie.